Best pizza in town! Ciao, un franco margarita e un copo zero. Oh, my God! Mmm! Que buono! Tiramisu. E prendiamo un caffè. Ecco questo qua. Ecco il famoso tiramisu. Caffè? Sì, c'è. Ma che la pia? Sì, sì. Oh, sì. Mmm! Passiamo al caffè. Ecco questo è il caffè macchiato. Stacchio! Per me? Brioche italiano. Mmm! Che buono! E con cioccolato. Ed è buonissimo! benissimo! Stiamo ancora in fila. Allora un tanto adesso con motorella pomodoro E' la parte migliore, cominciamo! Mmm, che buono! Mozzarella cheese and tomatoes and it's really really delicious Un'acqua e un caffè Un'acqua e un'acqua ci permessa D'acqua e un'acqua ci miro Noi non ci rivers D'acqua ci süd'acqua Il ci sta benino D'acqua ci miro E' sempre fatta E' sempre fatta Farずimo Un'acqua ci miro Noi non ci riparo 100% Grazie. Oh my God. Delizioso. Delizioso. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.